Forse non essere è esser senza che tu sia. Senza che tu vada tagliando l'inmezzogiorno come un fiore azzurro. Senza che tu cammini più tardi per la nebbia e i mazzoni. Senza quella luce che tu recchi in mano, che forse altri non vedranno dorata. Che forse nessuno seppe che cresceva come l'origine rossa della rosa. Senza che tu sia, infine, senza che venissi brusca, eccitante a conoscer la mia vita. Raffica di roseto, frumento del vento. E da allora sono perché tu sei. E da allora sei. E per amore sarò, sarai, saremo. E da allora sei. E da allora sei. Grazie. Grazie. Grazie.